nostra serata dedicata alle banche, alle ex banche popolari venete. Bellucco voleva rispondere a Pontelli. Beh, professore, che io rispetto naturalmente le sue opinioni, ha detto cose giuste, per esempio sul bail-in, cioè sul salvataggio interno, ma non ha detto nulla di condivisibile riguardo alla questione dei crediti deteriorati gestiti dalle banche venete. Ora, al di là di quelli che andranno gestiti, come ho detto, di Banca Popolare di Vicenza e Veneto Banca, che non si sa ancora chi li andrà a gestire, e qui è tutto un capitolo a parte, per quelli che sono già in gestione, e sono centinaia di migliaia, se non addirittura milioni, come ho detto prima, va bene, noi possiamo dire a priori che gliene possiamo contestare l'80% circa. Questo è un credito deteriorato della Banca Popolare di Verona, signori. Non gli abbiamo dato nemmeno un soldo, professore. Nemmeno un soldo. Io ho detto un'altra cosa. Vabbè, poi, cioè, lasciami finire. Allora, quando si parla di crediti deteriorati, bisogna, come ho detto sulla maglietta, credito deteriorato va sempre esaminato. Top. Perché solo esaminandolo si può verificare che all'interno di un contratto c'era una clausola capestro della Banca Popolare di Verona, ma ci sono in quasi tutti i contratti, che prevedeva da 10 a 600 euro al giorno in caso di sconfinamento, che questa non solo era una clausola scorretta, ma era una tentata truffa, una truffa se veniva attuata, un'usura promessa e un'usura nel momento stesso che veniva applicata. Va bene? Ecco, quindi di questo non gli abbiamo dato neanche un soldo. Ma ce ne sono di queste situazioni qua, come ho detto, circa l'80%. E quando si parla di dare gli NPL, utilizzare gli NPL per ristorare i risparmiatori, si deve sapere che si va incontro o contro degli altri poveri disgraziati, che non sono quelli che hanno portato i soldi in banca, ma che li hanno chiesti, sono stati fagocitati da tutta una serie di illeciti civili e penali, e che adesso le banche vorrebbero indietro, magari, magari portandosi via la casa di garanzia per un debito che non c'è. Pontelli. Stiamo facendo un bel minestrone di tutto. Punto. Uno. Visto che hai tirato fuori adesso, citiamo del tuo perché ci conosciamo. Visto che tu hai tirato fuori adesso il discorso delle case, è vero? Ricordiamoci però che non sono le banche IFIS, ma è il sistema bancario che l'anno prossimo metterà all'asta 435.000 immobili, valore nominale 81 miliardi, spero di prendere 22. Qui questo non c'entra niente con gli NPL. Quando tu prima hai detto che gli NPL sono in banco gli speculatori di banca IFIS, io ti ho solo detto, e lo confermo, che Banca IFIS, io sono amico del titolare, so bene come lavoro e non me ne nascondo mica, me ne vanto. Sono la prima banca per quanto riguarda il factoring che, essendo quindi quelle che scontano le fatture alle aziende, che se non ci fossero quelle, le banche non ti scontano più nulla, neanche i crediti che hai con la pubblica amministrazione, per cui questo tipo di banca dopo opera anche negli NPL ed è esatto, ma allora tu non puoi criticare un'istituzione bancaria come Banca IFIS perché opera anche negli NPL. Negli NPL hanno una marginalità alta, ma non sono gli NPL quelli che tu dici sono contestabili prima, loro prendono quelli dopo la contestazione. No, piano. Anche su questo, scusa, anche su questo c'è una sentenza che ha 4 giorni della Suprema Corte di Cassazione che dice che è coinvolto nell'usura non solo quello che l'ha praticata, ma anche quello che la va a chiedere, quindi sono direttamente responsabili. Ma cosa c'entra con chi compra gli NPL? Gli NPL sono dati, sono dei titoli inesigibili che finiscono nel mercato secondario e cercano di trovare un minimo di liquidità da parte di chi gestisce le liquidità. Scusa, ma se io ti cedo ma non è io e te, stiamo parlando di soggetti, stiamo parlando di soggetti finanziari, non di io e te. Se una banca cede 10 miliardi di NPL che sono intrisi di anatocismi, usure, giochi di valuta e quant'altro,
Va bene, tu non puoi... La banca rimane responsabile. No, la banca rimane responsabile, ma anche tu che vai a riscuotere sei responsabile nel momento che io te lo... Questo qui io glielo contesto al recupero crediti, che era un recupero crediti della provincia di Brescia o di Bergamo, non mi ricordo. Gliel'ho contestato, certo. Nel momento che gliel'ho contestato ho detto guarda che se tu continui ad azionare il recupero io ti faccio la denuncia per tentata estorsione. Questi si sono fermati, certo. Sono 3 anni che non gli chiedono più sti soldi. In questo caso la banca IFES di turno l'avrebbe restituito alla banca dicendo mi hai ceduto un contratto che non vale niente perché mi hai dato una roba che giustamente valeva zero. E questo è il ragionamento. Allora, adesso andiamo avanti. Allora, questa settimana, tra l'altro, c'è stato Di Battista che ha tenuto una conferenza stampa proprio sulle banche alla Camera e allora abbiamo estrapolato un pezzettino. Secondo lui tutto questo è una cosa, come dire, quello che è successo alle banche venete, ma anche quello che sta succedendo alle piccole banche, è un qualche cosa di, come dire, organizzato. Sentiamolo. Ma vi rendete conto che in MPS 5... E poi gli esuberi, no? Perché i quattrini nostri e poi licenziano tante famiglie e 600 filiali di MPS che chiudono e 600 filiali che chiuderanno delle banche venete e tanti dipendenti di queste banche che finiranno in mezzo alla strada. Con la perdita poi di potere, di competitività territoriale. Ma questo è l'obiettivo, è su tutto l'obiettivo l'accentramento del potere e della ricchezza, la distruzione delle piccole banche che hanno anche garantito la crescita industriale, imprenditoriale, familiare in tanti territori per accentrare tutto. Oggi chi si accentra è Intesa San Paolo, che si becca 2 banche pagandole €1 tutte e due, 50 centesimi l'una, però dice soltanto se mi regalate immediatamente 5 miliardi di euro che casualmente il governo riesce a trovare. E non ci sta più dei soldi, ora c'era Minniti prima a parlare del dramma dell'immigrazione. Nell'ultima finanziaria 4,6 miliardi di euro l'Italia ci ha messo sul dramma dell'immigrazione. Ci ha messo più soldi la settimana scorsa per quanto riguarda le banche venete. In 16 minuti di Consiglio dei Ministri. Qualcuno abbassa gli occhi qua, vi chiediamo di scriverle le cose. Ho detto 2 parolacce, usciranno queste, va bene. Allora, professor Casen, vuole commentare lei queste parole di Battista? Evidentemente lui ne sa molto più di me, quindi non so quale commento si può fare in questo momento. È certo che quando c'è una guerra, non è solo quella la guerra, ma ci sono tante altre guerre collaterali dove chiaramente il cadavere, che nel caso specifico sono le banche popolari, verrà suddiviso e sbranato. Allora, è quello che io domandavo prima al senatore Baretta e non vorrei insistere perché lo avremo qui sicuramente la prossima settimana, che come mai lo Stato in un nanosecondo ha trovato i denari e perché questi denari sono stati dati a una banca quando invece, caso strano, se questi denari fossero stati messi a disposizione dei risparmiatori, questi avrebbero potuto in qualche maniera gestire diversamente questo grande business che ti regala una banca con tutto quello che c'è dentro, ci metto pure 4 miliardi, ma c'è un altro dettaglio che non dice il senatore, che ti consento ai tuoi dipendenti di andare in prepensionamento e siamo in una fase dove la gente agogna ad andare in pensione, ma prima o dopo dice a 70 anni ci andrai, non ti preoccupare, non aver fretta, eccetera, ma trovano il denaro e anche il prepensionamento. Questo mi lascia veramente allibito, ma con quale rapidità? Perché la stessa rapidità che il governo Monti invece ha tolto le pensioni a gente che era in odore di pensione. Ecco. Allora, se noi eleggiamo questi nostri rappresentanti, perché non sono degli UFO, questi non sono dei marziani, queste sono persone che vengono regolarmente elette da noi, portate in Parlamento e dovrebbero rispondere a noi di quello che fanno, perché a un certo punto rischiano di non essere più rieletti. Ma cosa nasce? Abbiamo, diciamo, superato la difficoltà di un cambiamento della Costituzione
che rendeva la Costituzione impraticabile, quindi tutta Italia è andata a votare e ha detto non vogliamo nessuna modifica. Sembrava che crollasse il mondo il giorno dopo, invece siamo stati meglio di prima. Però l'hanno rifatta perché quel cambiamento della Costituzione serviva per cambiare la legge elettorale, ma nonostante questo la legge elettorale è stata cambiata, quindi quelli che votiamo noi non sono i nostri rappresentanti, sono i rappresentanti dei partiti, quindi gestiscono loro. Allora mi piace ancora più la proposta di Berlusconi che dice guarda, Presidente del Consiglio ci metto un generale, e allora siamo tornati in Grecia, no? Siamo tornati in Cile. Siamo tornati a una specie di colpo di Stato. Io, se eleggo uno tra tutti quegli eletti, vorrei scegliere il migliore che venisse, che andasse al governo, e non un generale che magari, guarda caso, non viene presentato o comunque non viene eletto. Allora, questa è la situazione in cui ci troviamo. Siamo nel caos totale, dove i principi fondamentali della Costituzione non vengono rispettati. Le leggi non vengono rispettate, ma soprattutto si parla di ius solis, che è una cosa sacrosanta, mi viene in mente così, ma non vengono rispettate invece, ci sono proposte concrete di come gestire le banche. Perché attenzione, adesso è finita così, continuerà, ma comunque la situazione ormai è impraticabile, non si può più tornare indietro. Ma se succedesse a un'altra banca, e non faccio nomi, siamo punto a capo. I risparmiatori e tutti gli altri non sono protetti. Allora, quando questo governo o il governo prossimo si mette di buon buzzo e incomincia a stabilire delle regole diverse per la gestione del denaro pubblico e del denaro privato? Perché se no non abbiamo risolto niente. Litighiamo solo tra di noi perché abbiamo interpretato questo piuttosto che quello, perché mi ha truffato, eccetera. Ormai la situazione è questa. Da questo danno bisogna trarre il vantaggio. Il vantaggio è molto semplice. Cambiamo le regole e vogliamo banche diverse e un controllo diverso, ma vogliamo inasprire le pene di quelli che controllano le banche. Perché con mani pulite andavano, ed era un'altra epoca, andavano a casa a prendere il signore, lo mettevano in galera finché questo parlava e veniva fuori tutto. Qui invece tutti non sanno niente. C'è qualcuno che in centro a Milano va a fare shopping, no? Con i soldi di voi correntisti. Prego. Prego, il microfono. Sì. Allora, mi riallaccio a quello che ha detto l'avvocato Armand. Il sistema bancario è in default, ma non da ieri, è da tanti anni che noi stiamo praticamente subendo questo e non ce ne siamo accorti. Non ce ne siamo accorti perché giustamente, come ha detto la signora, noi facciamo anche un altro lavoro. Approvo quello che ha detto Paglia, in quanto un'educazione economica comunque dovremmo impararla. La prima volta che mi sono sentita dire da ignorante da Nicola Bolzi mi sono offesa, però effettivamente ho capito da lì che in qualche maniera dovevo preoccuparmi di quello che era la gestione del risparmio. Allora, io non sono delle Venete Banche, anche se sono veneta, faccio parte delle altre 132.000 famiglie, delle altre 4 banche che in 13 secondi e mezzo l'ex premier Renzi in una notte come con le Venete hanno praticamente azzerato 132.000 famiglie. Siamo in attesa di avere qualche risposta, una risposta che è arrivata grazie a qualcosa che forse si è mosso a livello nazionale, ma questo non garantisce niente a nessuno, perché alla fine, se facciamo i conti di 50 milioni di euro che praticamente in qualche maniera hanno elemosinato, non veniamo a casa di nulla. Però è il sistema che è sbagliato, perché in qualche maniera c'è una collisione, proprio una collisione tra quello che è il sistema bancario, il sistema di controllo e anche la politica. Io ho qui una lettera che ho preso stamattina perché saremo in commissione d'inchiesta
il mercoledì noi e mi ha fatto specie che un giornalista mi abbia dato una lettera di questo tipo, dove si evince che praticamente un signore ha aumentato da 10 miliardi, si parla ancora del 2001 Carife, da 10 miliardi a 25 miliardi un affidamento a un gruppo McAfee che poi è fallito. Ma la cosa che mi rattrista molto è costui che ottenendo questo affidamento triplicato ha chiesto una tangente. Allora, qui c'è effettivamente una truffa, ma è una truffa parentata da anni, perché ci sono delle tangenti che volano. E l'avvocato Armand ha detto una cosa giustissima. Cosa succede? Quello che è successo con le Venete, hanno dato all'intesa 4 miliardi, ok? Spostando, traslando i risparmi da una parte all'altra, hanno sacrificato 2 banche, le 2 banche venete, per salvarne un'altra, perché effettivamente se quei 4 miliardi li davano ai risparmiatori delle banche venete, come ha detto il professore, probabilmente sarebbe rimasto in piedi l'intero, sarebbero rimaste in piedi le venete, ma sarebbe morta l'intesa. Allora qui hanno sacrificato, sì, forse la sto traducendo un po' troppo a ribasso, però effettivamente che cosa abbiamo salvato? Nulla. L'intesa ha preso tutte le banche venete, ha preso 4 miliardi di euro, si sta tanto prodigando dicendo che guadagna dei miliardi, allora andiamo a prelevare questi miliardi che la banca intesa sta praticamente guadagnando e ritorniamo ai risparmiatori. E come lo sta guadagnando la Bipper con noi, come lo sta guadagnando la UBI con le altre 3 banche, perché effettivamente Banca d'Italia ha le sue responsabilità, ma mi pare che Banca d'Italia prenda 550 milioni di euro all'anno di guadagni. Bene, io penso che bravo, scusami. Allora, i soldi ci sono perché noi abbiamo sacrificato 219.000 famiglie delle Veneto Banca, 132.000 famiglie dall'altra parte, c'è la Banca Popolare di Bari che ne ha altre 80.000. Stiamo sacrificando 500.000 famiglie a pro di che cosa? A pro di che? Perché trasliamo i soldi da una parte all'altra, dando poi delle tangenti a dei personaggi che danno dei soldi a dei gruppi che poi falliscono appositamente, perché poi alla fine questi sono i grossi, istituzionalmente parlando, investitori che hanno messo il nostro sistema bancario praticamente sottoterra. Non ne abbiamo, certo. E io volevo fare una proposta, una sfida, lo farò in commissione d'inchiesta perché penso che la farò, visto e considerato che magistratura sta andando avanti con i CDA. Io ho un CDA della Cassa di Risparmio di Ferrara che è lungo non so quanto, dal 2001, e casualmente dal 2008 in poi ci sono tutti i nominativi che sono collegati al PD. Ed è una schifezza, ok? Allora, ripeto, se questi CDA sono ora osservati e verranno giudicati dalla magistratura, e mi va bene, procederemo con tutti quelli che saranno poi anche per le venete i processi. Banca d'Italia, l'ex Premier ha detto ci siamo fidati, abbiamo visto che Consob e Banca d'Italia in pratica si danno la patata uno all'altro e certo, alla fine rimpallano le responsabilità. Benissimo. Io chiederò alla commissione d'inchiesta, andiamo invece a vedere se il governo ha agito correttamente nei confronti di 500.000 famiglie, perché discriminando da Montepaschi, che abbiamo salvato in qualche maniera e abbiamo dato dei soldi, Cassa di Risparmio e le altre 3 banche hanno solo rimborsato l'80% agli obbligazionisti, mentre le venete hanno preso l'80% più il 20% di intesa. Poi abbiamo dato alle banche venete la possibilità di prendere un 15% che fa schifo. Allora, il governo ha agito secondo quello che è la costituzionalità? Io chiedo invece l'annullamento dei 2 decreti legge, perché sono decreti legge che hanno portato a un default nazionale. Non sono 2 decreti leggi anticostituzionali, senza regolamento, fuori da ogni normativa, e che hanno truffato e lo siamo che siamo truffati, perciò li devono annullare, non c'è alternativa.
E se no cambiamo. Come ha detto il professore, la mia matita copiativa non andrà più da quella parte, andrà da qualche altra parte. Io so già che cosa voterò, io lo so già. Bene, qui stiamo... Volevo chiudere l'intervento della signora, è proprio questo il punto. Noi le abbiamo tentate tutte, non ci ha dato retta nessuno, alla fine di tutto il percorso abbiamo questi 50 milioni sul piatto. Benissimo, allora bisogna dire a questi signori, finora avete votato voi e ci avete azzerato economicamente. Fra poco, se Dio vuole, votiamo noi e vi azzereremo politicamente, perché se è vero come è vero, che noi, che non siamo più né giovani né giovanissimi, facciamo fatica ad arrivare a Roma in pullman perché ci pesano le 6 ore, perché abbiamo la prostata, perché abbiamo le emorroidi. È altrettanto vero però che a votare ci andiamo e ci andiamo in massa. E noi truffati delle banche, fra i truffati, gli azzerati, coloro i quali sono vessati ogni volta che entrano in banca, in Italia siamo 1 milione, ma attenzione, si scrive 1 milione di famiglie, ma si legge 5 milioni di voti. Certo. E noi ci stiamo organizzando dal nord al sud e fra 10 giorni a Roma lanceremo il nostro movimento politico. Quindi nasce un partito... Che certamente, che si chiamerà Movimento dei Risparmiatori Traditi e poi vedremo se dalle cabine elettorali uscirà. Il popolo sovrano voterà ancora per le poltrone di quelli che ci hanno azzerato o voterà per noi che vogliamo che il risparmio tradito venga restituito. Certo, come è stato lo slogan che avevate il 4 di ottobre, se non sbaglio, esatto. No? La manifestazione a Roma. Abbiamo un telespettatore che è in attesa, da Vicenza, il signor Secondo. Buonasera. Pronto? Ci sente? Sì. Eccolo qua. Prego. Buonasera signor Secondo. Che cosa vuole dire? Pronto? Ecco. Prego. Faccia pure il suo intervento. Truffati della Banca Popolare di Vicenza. Mi sono trovato dalla sera alla mattina con una piccola eredità. No, l'addetto di banca, quando sono andato con i soldi in banca, mi ha detto: Deve abbassare, abbassi il volume, signor Secondo, abbassi il volume del televisore. Di Vicenza, perché prendi qualcosa di più degli altri interessi correnti, parlo del 0,5% in più. Io mi sono fidato perché ero 30 anni che conoscevo questo addetto di banca e le ho acquistate così in buona fede, fidandomi delle sue parole. È passato un po' di tempo e mi è venuto che mi diceva: i soldi li hai quando vuoi, se ti occorrono, vendi le azioni e poi riscuotri i soldi e fare quelle cose che vuoi. No. La legge 56 diceva che se ristrutturi la casa ti rientra il 33%. Io ho fatto i miei conti e ho detto: con i soldi delle azioni mi ristrutturo la casa. Venga al punto, signor Secondo. Vado in banca e chiedo di vendere le azioni per avere il liquido per ristrutturare la casa. Questi mi fa: guarda che adesso le azioni non valgono più 62 euro, ma ne valgono 49. E quindi? Accidenti, che pelata che ho preso. Allora cosa faccio? Vendi lo stesso, perché con il rientro del 33% l'ha detto che mi ristrutturi la casa, mi fai i lavori subito. Se pago per contanti. Sì, ok. Allora ho fatto i miei conti e ho detto: vado, le vendo. Quando vado in banca per vendere, questi mi hanno detto: ma guarda che non le puoi vendere, la banca non te le compra più, le tue azioni non valgono più niente,
se non le posso vendere non valgono più niente, no? E io così sono stato bidonato 2 volte. Chiarissimo. Perché non chiarissimo, è che signor tutte Secondo. tutte le cose. Quando io vado a venderle a 49, come ha detto prima quello dei Paschi di Siena, che le azioni valgono e vengono, crescono e calano, se io le vendo a 49 euro, questa è una truffa vera e propria. Chiarissimo, chiarissimo, signor Secondo. Armano, quanti casi come quello del signor Secondo si è trovato a... Migliaia, però io vorrei portare l'attenzione sugli aspetti fondamentali di questa vicenda, perché il caso del signor Secondo è un caso emblematico di un momento che può essere iniziato attorno al 2007, 2008, 2010 più probabilmente in poi, e con i 2 ultimi aumenti di capitale 13-14. Ma queste banche, come abbiamo ricordato, hanno 150 anni di storia. Quindi in tutto l'approccio alla vicenda noi ci dimentichiamo sempre di tutti quei vecchi soci che rappresentano l'80% del capitale sociale delle banche, che sono quelli ante gli aumenti di capitale 2013-2014, 80%, quasi 90%. Ed allora è fondamentale che si comprenda il motivo per il quale io sono fermamente convinto, ma non io, ma anche molti economisti, come mi pare di capire anche dalle parole del professor Pontelli, che in questa vicenda le scelte politiche sono state fondamentali nel determinare e pilotare il trasferimento dei nostri soldi dalle tasche nostre di risparmiatori alle tasche della finanza creditrice nel rispetto dello Stato italiano. Armana, la fermo, così ci lasci fermare. Se la regia può proporre un altro pezzetto di Di Battista, sentiamo cosa dice a proposito della politica, della finanza, e pone anche l'accento su un altro aspetto. Ascoltiamolo. Ma il problema è del sistema, anche del sistema mediatico, che è interconnesso col sistema del capitalismo finanziario. Questa è la verità. Ci sono qui giornalisti di Repubblica, il Gruppo Espresso, del Corriere della Sera. Il problema è il conflitto di interessi che c'è tra sistema bancario, tra politica e sistema mediatico. Conflitto di interessi. Quando eravamo ingenui e inesperti, che siamo entrati qua dentro, che pensavamo che il problema del conflitto di interessi fosse soltanto un problema legato a Berlusconi, non avevamo capito che c'era tanto altro. L'abbiamo poi compreso maggiormente con Banca Etruria e la famiglia Boschi, lo comprendiamo oggi con la crisi delle banche venete, l'abbiamo capito maggiormente con MPS, la banca del Partito Democratico, spolpata dal Partito Democratico, poi salvata dal Partito Democratico, però con i quattrini dei risparmiatori italiani. Questo è il problema. La verità è che i politici utilizzano i quattrini nostri per darli alle banche e poi le banche gli restituiscono il favore. Come? Tramite finanziamenti ai politici stessi oppure assunzioni. Finisci di fare il politico perché vieni trombato, ma tranquillo, mi hai dato tanti denari o non mi hai fatto delle leggi sulla trasparenza bancaria e io ti restituisco il favore, ti assumo. E ringrazio anche il giornale che non parla di un determinato caso, come finanziandolo o entrando direttamente del consiglio di amministrazione. È così. Dentro il Corriere della Sera c'è Mediobanca che c'ha il 10% delle azioni. Mediobanca possiede il 10% delle azioni del Corriere della Sera. E il Gruppo Espresso di De Benedetti, che non si può nominare in televisione come se fosse Lord Voldemort, non si può nominare De Benedetti, è uno che ha preso quattrini da MPS e da Banca Etruria per le sue aziende, restituite o a Tozio Bocconi oppure tramite azioni di quelle stesse aziende fallimentari. Questo è il problema in Italia. Cosa dice Cavallari? Dice cose che sono note e risapute, ma mi rifletto semplicemente su un dettaglio. Dopo il decreto legge 99 tutti quanti l'abbiamo notato, c'è stata una sorta di silenzio tombale che è calato per un certo periodo su tutta questa vicenda e che non ha fatto bene, perché si sono spenti immediatamente i riflettori di giornali, tv, radio, e questo per un periodo anche abbastanza prolungato. Noi ce ne siamo accorti, ovviamente. La vostra è stata una delle poche emittenti che ha tenuto un po' acceso l'attenzione sulla questione, e adesso un po' alla volta si ritorna a parlare della vicenda. Perché? Perché la questione non è sopita, il problema rimane, è rimasto, ma ne abbiamo parlato più di qualche volta, mi sembra. Sì, certo. Io posso, mi perdoni, sì, prego. Dopo non parlo più per tutta sì, la no, ci mancherebbe altro qua apposta per parlare, anzi, è che siete in tanti, quindi... No, ma perché...
magari con presunzione, ma ritengo che sia forse di qualche interesse. Allora noi dobbiamo considerare che, anche per rispondere ai tanti ascoltatori che telefonano, quasi con un punto di saccenteria dicendo io i miei soldi li ho lasciati lì, non mi sono lasciato persuadere dalle sirene, sono rimasto legato all'albero e non ho acquistato nulla. Allora, nella storia dei 150 anni delle banche, chi ha acquistato prima del bail-in, e il professore mi aiuti con le date, aveva il meccanismo di tutela di Stato, cioè la tutela era interna al meccanismo. Quando il governo italiano, e quindi lo Stato italiano, ha firmato i trattati europei che ha introdotto il salvataggio interno, non ha informato i cittadini del cambiamento delle regole, perché a quel punto se io fossi stato informato del cambiamento delle regole, e quelle regole come non le sapevano loro che le hanno sottoscritte, non le sapevo neppure io anche avessi fatto un corso, perché mi dice anche il professore che pur avendo lui sollevato il caso è stato snobbato, e ricordo le sue parole perché le ho lette ma non le comprendevo. Scritto male. No, ma non le comprendevamo perché il tema era talmente astruso dalla realtà alla quale eravamo abituati che per noi estranei ai meccanismi della finanza sembrava che il professore stesse farneticando in quel momento, ed invece purtroppo era una previsione lucidissima. Allora c'è stata una prima violazione contrattuale che avrebbe imposto ad uno Stato corretto di informare i propri cittadini: guardate che sono cambiate le regole, volete rimanere dentro il sistema bancario oppure avete facoltà di uscirne. E non siamo stati informati. Secondo passaggio scorretto, un decreto legge che impone con fretta e furia di trasformare in SPA, e qui entra il discorso fatto da Di Battista prima, la connivenza dei mass media, degli organi di stampa, già sollevata un anno fa più o meno di questa stagione a Vicenza nel corso di una conferenza dove un esponente autorevole del mondo giornalistico ha detto che i giornali non sono più il cane da guardia del potere ma sono diventati il cane da compagnia del potere. Parole di questo autorevole esponente del giornalismo. E quindi il secondo passaggio, in quel passaggio in cui c'è stato imposto con la truffa, ed io ho sempre sostenuto anche pubblicamente che si è trattato di una truffa il passaggio in SPA, perché c'è stato promosso attraverso la promessa che vi sarebbe stata la ricapitalizzazione garantita da Unicredit per quel che riguarda Banca Popolare di Vicenza e Banca Intesa per quel che riguarda Veneto Banca. Le due interlocutrici si sono ritirate dal contratto senza neppure pagare pegno. Abbiamo pagato solo noi, banche, le commissioni che sono andate ad una società che faceva capo a quel Penati che poi è diventato il titolare, l'amministratore, diciamo, del Fondo Atlante. Seconda grossa fregatura. Terza grossa fregatura, noi abbiamo subito un aumento di capitale nel quale eravamo posti in condizione di non potervi accedere, e qualora anche vi avessimo acceduto non avevamo la possibilità di superare quel 5% che ci avrebbe consentito di impugnare le delibere. Quindi il Fondo Atlante ha fatto un aumento di capitale per essere in maggioranza totale ed assoluta, in maniera tale da non poter neppure avere la critica da parte degli amministratori. In tutto questo, per non arrivare al decreto 99, che è quello evidente, teniamo conto che anche in sede di trasformazione è stato impedito ai risparmiatori di esercitare il diritto di recesso, che è un diritto sacrosanto. Mi trasformi la società, avrò ben diritto di recedere. No, lo Stato lo ha impedito. Ed allora a questo punto la domanda che avrei voluto fare prima Barretta, che lancio ora e rifarò se mi rinvitate, è questa: ma perché lo Stato, che è intervenuto in maniera così pesante ed ingerente nella vita delle banche e nelle nostre tasche, ora non si assume le responsabilità? Ciò che è accaduto ha delle evidenti responsabilità di Stato, per come sono state amministrate male le banche, per come sono state gestite peggio le banche dal 2015 in poi. Ricordiamoci che nel 2015 le nostre banche valevano 20 euro ad azione. Se noi avessimo i 20 euro nessuno di noi sarebbe qui a protestare. Noi siamo stati sbeffeggiati pubblicamente dagli amministratori delle banche, siamo stati allontanati dalle banche, siamo stati umiliati da quegli amministratori in maniera tale da sgonfiare le banche, renderle non sistemiche e portarle al fallimento, perché sul territorio veneto è stato fatto un esperimento socio-finanziario unico in Europa e noi siamo le vittime di questo esperimento. Questo debbono comprendere. Era quello che diceva Di Battista prima, non ma questo deve comprendere la gente che segue le trasmissioni ed ha una sensibilità, non il lato banale azione
azione non azione. Quando i miei genitori hanno investito negli anni 60, nessuno si poneva minimamente il problema che una società cooperativa non avesse la garanzia di Stato. Hanno cambiato le regole senza denunciare il cambiamento. Chiarissimo, chiarissimo. Allora dobbiamo andare ancora in pausa pubblicitaria, abbiate pazienza, ma dopo ritorniamo e risentiamo ancora tutti quanti. C'è Ugone che si è già prenotato, tra poco, un paio di minuti, torniamo subito.